Stai un po' più piegato, presa un po' più in avanti Le braccia più avanti, più avanti con le braccia Stai un po' più avanti con le braccia Poi quando arrivi qua Stai un po' più avanti con le braccia Si è accesa la lucina rossa? No? Come no? Si è accesa la lucina rossa?